radici sono uva di radici centenarie poste in terre patrie nel sole del salento e nelle nebbie del piemonte radici unite percorrono un lungo viaggia ed è una la sosta unica bella e dolorosa dove gli acini ancora acerbi assorbirono la pioggia dei miei pianti ma anche il sole dei colli toscani poi risalgono a nord la radice gemella e qui si chiude il cerchio della mia vita io nasco primavera estate avanza col maturare del grano chicchi biondi e neri a grappoli succosi profumano l'età della prima gioventù e giunge la vendemmia tra le viti canta l'amore radici nuove nascono rinvoltendo vitigne da nord a sud cresce e continua la vita